Non ho capito cos'è l'immunazione Però il bacino come? Proviamo Ci piace questo Quale quel bacino? Quale al cubretti? Mi sono fedele Ecco puoi alzare Un po' di sound potente E vai Yeah Un po' di scia Un po' di scia Tutto il macello Mi ho fatto un po' così Mica Un po' di scia Un po' di scia Un'altra nave che è pericolosissima Guardate Tutto il tubo Il sapore di passarci sotto No guarda No ho perso troppo tempo Stavo in murecca Vabbè è stata così Stai cercando di smazzarmi Mi hanno buttato di tutto Bulldozer Bulldozer no Stavo nell'albo E' la posizione Un po' di scia Quar Sound L'eskivata. Tira, tira di punta. Tira. No. Tira. Ma dove sono andati? Ma dove sono andati? Questa curva non ci siamo, ma ancora hanno modificato tutto. Ma dove sono andati? E' arrivato qualcosa alla fine. Vai così. Sì. Trovato. Protagiti meglio. Scleriti troppo. Quando una gara parte male non può che finire peggio. Ma dove sono andati? Ma dove sono andati? Sì. Sì. Sì.